apriamo quest'ultima puntata di Extra Time in cui rivivremo insieme Lazio-Inter, la finale, gli ultimi 90 minuti della stagione, 90 minuti di sofferenza, di passione, ma anche di grandissima gioia, perché all'Olimpico è stata una festa per i nerazzurri che tornano finalmente in Champions League a distanza di 6 anni. A farmi compagnia in quest'ultima puntata Daniele Trombetta di Opta. Ciao Daniele. Ciao Federica, buonasera a tutti. E Alberto Santi, ben ritrovato Alberto. Ciao Federica, ciao Daniele, buonasera a tutti, ben ritrovati. Partiamo subito presentando i temi di quest'ultima puntata. Inter is here, perché ogni promessa è debito. Dopo l'hashtag Inter is coming, Inter is here perché l'Inter è in Champions League. Bentornata Champions League dopo 6 anni, la sofferenza da pazza Inter nel DNA di questa squadra e infine i numeri della stagione. Una stagione terminata al quarto posto in classifica, una partita davvero al cardiopalma, lo diciamo sempre, no? I tifosi interisti non possono essere deboli di cuore e così è stato, Daniele. Sì, tra l'altro bello questo Inter is here in inglese, quindi un ritorno a calcio internazionale. Facevo una considerazione sul numero di punti che ha fatto quest'anno l'Inter per arrivare quarta, 72, che è lo stesso numero di punti che fece l'altro anno l'Atalanta, sempre quarta, però non accedeva alla Champions League, quindi a maggior ragione è stato un risultato importante, perché poi la soglia Champions negli ultimi anni non era stata così alta, sempre sotto i 70 punti, 66, 67, quindi a maggior ragione avvalora la corsa a questa qualificazione della squadra che ha lottato fino all'ultimo, e nell'ultimo periodo si è proprio visto questo sprint che è servito per arrivare all'obiettivo. Un obiettivo che era stato deciso ad inizio stagione, in cui tutti credevano, i tifosi ma soprattutto i giocatori, che hanno dimostrato di essere un gruppo davvero unito sia nei momenti di difficoltà sia ieri sera con la grande festa meritata che hanno fatto dopo questo grande trionfo in rimonta. Sì, è chiaro che la classifica vista così è bella, nel senso che per quello che è la storia dell'Inter il quarto posto è quasi poco. Per quella che è la storia recente dell'Inter invece il quarto posto è assolutamente un traguardo che va festeggiato e va comunque celebrato, perché l'Inter torna finalmente in Champions League. Lo avevamo già detto ieri nel post partita, lo ribadiamo ancora oggi. L'Inter l'anno scorso aveva 25 punti di distanza dalla Roma, quest'anno è a meno 5. Questo non vuol dire che l'anno prossimo saremo a più 15. Però in tutto questo è chiaro che l'essersi avvicinato così tanto alle squadre che sono in Champions League da qualche anno è un segnale importante di crescita per un Inter che l'anno scorso non si era qualificata neanche all'Europa League e che quest'anno invece si è qualificata alla Champions League. E questo è un discorso che in parte poteva essere fatto anche in caso di pareggio o sconfitta ieri, perché comunque avrebbe voluto dire che saremmo comunque rimasti lì vicino. Già in tanti hanno detto comunque arrivare all'ultima giornata a giocarsi tutto è sicuramente un percorso di crescita. Se poi, come faremo nel corso di questa puntata, vedremo anche quella che è stata proprio la crescita da settembre a maggio della squadra, allora evidentemente sì, tutti questi passetti in avanti sono stati fatti. Vediamo insieme anche gli hot stats della stagione, a partire ovviamente dal bomber dei bomber Mauro Icardi, ancora capocannoniere, 100 gol in Serie A con l'Inter, ovviamente ritorno in Champions dalla stagione 2011-2012, mai così tanti punti dalla stagione precedente, invece quella del 2010-2011, 72 in totale, mai così pochi gol subiti dal 2007-2008, 30 in totale. Da cosa vogliamo partire? Dal tributo ai Icardi, dai. Lo ridiciamo, questo ottavo giocatore nella storia dell'Inter a arrivare in tripla cifra di gol in Serie A. E poi bomber è la parola giusta, perché di questi 100 gol 96 da dentro l'area di rigore, quindi proprio l'attaccante di razza. Un 96% di gol da dentro l'area di rigore vuol dire che quello è il suo habitat naturale, proprio non puoi sfuggire da lì. Esatto. Grazie a tutti voi per averci seguito, un buon proseguimento su Inter TV.